Ricorda, la magia avrà una sua durata. All'ultimo rintocco della mezzanotte, l'incantesimo finirà. E tutto tornerà come prima. Una servetta stracciona. Ecco cosa sei tu e cosa sarai sempre. Cenerina. Sudicella. Cenerella, così ti chiameremo. Gasgasso, Jacqueline. E questo è il vostro rifugio. Anche il mio, a quanto pare. Scommito che non hai mai parlato con un uomo, vero? Una volta sì, con un gentiluomo. Non dovreste avventurarvi nel cuore della foresta da sola. Non sono da sola, sono con voi. Spero di rivedervi, signorina. Era un vecchio vestito di mia madre, sapete? Si è strappato. Sta cadendo a pezzi. Tu, stracciona, non verrai al ballo. Scusa, perché piangi? Chi siete? Sono la tua fata madrina, cara. Le fate non esistono. Fammi indossare una cosa più appropriata. Così va meglio. È bellissimo. Ora va, perché tu andrai al ballo. Siete voi, vero? È di cristallo. Perché no? Stai cercando questa? No! Mi sta! Mi sta! Ora basta! Dove c'è gentilezza, c'è bontà. E dove c'è bontà, c'è magia. E dove c'è? Grazie a tutti.